5, 4, 3, 2, 1, vai Mauro, destra 5, sinistra 4 più non tagliare, in destra 4, e subito in versione sinistra, leva, subito in versione sinistra, leva, oggi con le gomme fredde, bravo, sinistra, 4, 100, destra, sporco, sinistra 5, 50, sinistra 3, occhio, subito destra 3, sporca, destra 3, sporca, 100, scende in sinistra 3, occhio qua, lunga, e dosso sinistro, Mauro, occhio, e subito tornante destro, tornante destro, 50, sconnesso, e intornante sinistro, sporco, taglia, accenno destro, geni sinistra, e subito destra 4 più, in sinistra 5, geni sinistra, 50, e in versione destra, destra, allo specchio, in versione destra, cambio strada, ingresso sinistra, palla destra, bravo, 100, destra 6, subito in versione sinistra, ingresso destra, palla, occhio, destra 6 lunga, in sinistra 5 più, 100, sinistra 6, in destra 6, e 8 subito in versione, Mauro, occhio, ho detto occhio però, Mauro, eh, no, no, non ce la fa, ma perché c'è qua, non ce la fa, ma io te l'ho detto occhio però, eh, è che caolo, eh,